un filosofo dimenticato, una classe di sognatori, una Cadillac in mezzo al deserto, l'inquietante verità sulla creazione del multiverso e la bottega di un giocattolaio dove ogni cosa trova il suo posto. La paura, l'infanzia e l'amicizia, la scienza, il genio e la follia che spesso si equivalgono, il sonno e la veglia i cui confini ormai non sono che un'illusione, un ordine di custodi consacrati per preservarli, un rinnegato disposto all'estremo sacrificio pur di distruggerli. Non capisci? Non vedi? Il Kismet è una prigione. E i mondi collidono come riflessi in uno specchio in frantumi, come note dissonanti di una sinfonia in disfacimento, la testimonianza di coloro che videro e il dopo. L'ultima incursione di un veterano attraverso le rovine di Londra, il mago, la bambina e l'ombra, l'incubo, la maledizione del lupo e la giustizia, uno straniero dalle mani veloci e una stella brunita sul petto. Come se fosse stato nell'aria il cedere dell'ordine delle cose. Il vecchio continente, l'oscuro di Dingalo, leggenda dei cinque mari e d'Irlanda, Riga, Riga la Bella con i suoi mercanti e la bottega di un ombrellaio dove l'oro del Reno è valuta corrente. E oltre, molto oltre. Una stazione ferroviaria persa in un mare di mercurio e l'ossessione della cerca ancora una volta. La saga degli Alexander tra i confini confusi del presente, del passato, del futuro, della vita e della morte, delle ere e dei mondi. E giù nello sprawl della nuova notte del mondo. Una monorotaia corre sui binari magnetici e Grace piange, Galanna se la ride sui tetti della grande mela marcia e Lucas si spingerà così oltre nel cyberspazio da comprenderne la reale natura ed esserne annientato. Multiverse Ballad.